Dopo una serie di vertici, il centrodestra ha scelto la candidata alla guida della città metropolitana di Cagliari. Il nome di Alessandra Zedda, ex vicepresidente del Consiglio regionale nella Giunta Solinas, è stato condiviso dalla maggior parte delle forze politiche di centrodestra presenti ai tavoli ed è stato ufficializzato questa mattina nel corso di una conferenza stampa. Credo che la città sia la città più bella del mondo, sia la città che ha però in questo momento bisogno di interventi importanti in tanti settori. Come ho detto agli altri colleghi, sono settori che voglio condividere, azioni che voglio condividere col resto della coalizione. Il lavoro deve essere corale, certamente in tutti questi anni vivendo a Cagliari so dove sono le principali difficoltà e sarà compito nel momento in cui dovessi avere l'onore di poter rappresentare ed essere guida di questa città, insieme alla coalizione e alla squadra metteremo in campo tutto ciò che sarà necessario per risolvere anche quelle che oggi sono le principali difficoltà e nevralgie della nostra bellissima Cagliari. La città di Cagliari ha bisogno di un candidato forte, autorevole, in grado di guidare la città di Cagliari, che si candida non soltanto a rimanere il punto di riferimento in Sardegna ma nell'intero Mediterraneo. Noi pensiamo che una figura di questo livello sia necessaria per giocare il ruolo che a Cagliari compete. Si stanno completando investimenti per centinaia di milioni di euro che renderanno la città molto più bella, più funzionale anche dal punto di vista del trasporto pubblico locale. Già è considerata una delle città più belle d'Europa, questo ruolo deve essere valorizzato al massimo anche dal punto di vista economico. Ad opporsi per la scelta della candidata il partito Sardo d'Azione, che in seguito alle numerose divergenze ha deciso di abbandonare la coalizione. Ovviamente noi aspettiamo di abbracciare anche il PISDAS a breve. La coalizione ha realizzato una convergenza che io poche volte ho visto prima ed è stata veramente una scelta corale e condivisa su una figura di indiscussa autorevolezza. Quindi nessuna ostilità verso il partito Sardo d'Azione, come hanno dichiarato in un comunicato stampa? Da parte nostra sicuramente nessuna ostilità, purtroppo quando si tratta di fare valutazioni si è costretti a scegliere, questo può comportare anche scelte dolorose come è capitato in questo caso qua, ma noi siamo fiduciosi che passato il momento della rabbia tutto si possa ricomporre. Quindi ci sarà un dialogo? Ma noi auspichiamo di sì, a questo punto dipende solo da loro.